Campagna cremonesa di Franca Zeglioli da Cremona Campagna bella, cremonesa, campagna dove troi le meradies, dove go sumenat la mesumensa, piana che se perta vista d'occh e che sculura in fonti in fonti desena il paradies. Quando venne la primavera, rite le foglie, i fiori e l'erba, e in tutti i campi un solo formento. Si fula a sera, dentro la cassina, il paesano contento. D'estate, sulla calura che ten sarà di sé tutte le bestie, dentro le stalle un bruse e fresche, se leva il verso, è uguale e un po' noioso della sigala che la canta al sol. E venne la utente, e mani manche in gialta se cambia il verde, pianem, pianem, casca le foglie a terra. Venne sedate tifos, leggera e silenziosa, una fimanela che le è tan noiosa. S'comincia a fumegare, pigare i nostri vecchi cammini. Se sento dur di must, di pulenta e di buon veni. Poi dorme la terra, e in un sol bian de nef, è il vento al cielo, acquerciare case, campi e ante te le ses. Campagna cremonesa, in tutte le stagioni, te, te sei tan bella. E che paz, che bel guarda se intorno, andà e curare in mesa al vert, in mesa l'erba che te bagna i pe. Guarda, vezen a rose e fos, ma sentinele, filar de piope, e sente il giuselen che canta, sconditi in mesa a tante foenuele. Camminà, per le turmentade cavedagne, dove passavano tempi i nostri bei stallone, truazze in mesa a terre, longhe, longhe, de platene muron. Udur, che te riva e va fin zo nel cor, profond di fadiga, di raccolta, di amor. Amor della mia gente, profond della mia terra. Campagna cremonesa, per me, in del mio cor, te sarai sempre così, tan bella.